www.feyyaz.tv L'intervista che numero era? 18? 18 e 6 Guarda la palla, guarda la palla, non tu vivo Guarda, guarda Sì, scendilo, vivo che è tuo Vai, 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 vingi Sì, sì, stira 1 e 15 Vantaggio Fatelo girare Vivo occhio alla posizione Gira, giro, giro Gira, giro Gioca, giro Gioca dietro Sì, che tira, tira, tira Bravo, bravo Bravo, così, va benissimo Stiamo, stiamo qua Stiamo, stiamo qua Vai, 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 spingi, spingi Michi! Vai Artiche! Tira! Bravo! Pallo, pallo! Scusa, va bene? Fallo là, va bene? Bravo Robi! Girati, girati! Vai! C'è ancora Ivan! È Ivan! Vai! Buono! Non perde, vai! Vai! Tira! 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 No! Oh, vado via eh! Senti! Subito! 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 Subito sull'uomo! Adesso un po' qua fuori eh! Mio! No! Non so' salto! No! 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 C'è! No! Eh! Hey! Bravo! Bravo! Grazie. Raga meglio, eh? No, va bene. Stiamo a vedere. Carate. Non farlo, non farlo. Dai, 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 dai! Subito, cippo! Bravo! Bravo! La nostra, la nostra! Bravo! Eh! Raga, raga, più deciso! Raga, raga, più deciso, raga! Dai, va bene così, bravo! Questa palla non succede niente, no? Non si prende palla, raga, non si prende palla, dai! Andrei in barriera! Dai, raga! Mischio io! Prendi qui, va bene, va bene, va bene, va bene, va bene! Coni come? Vai, va bene! Vai posti, vai bia, vai via! Vai premio, vai via! Vado, vado, va bene, va bene, va bene, va bene! Non si vede, eh! C'è qui fa con tutto... bravo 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 bra Ancora, ancora, non ci fermiamo! Perù! Anche con me, Perù! Calmo, Roby, non pressare il portiere! Vieni, Teo! Vieni, ti aiuto, Teo! Alza, ci può, alza, ci può! Si va, Teo, si con Teo! Guardiamo, Teo! Va bene! Dai noi, dai noi! Ivo, Ivo, Ivo! Ivo, Ivo, questo, Ivo! Sono lui, io! Uomo! Gaccia! Dai noi, dai noi! Bravo, va bene! Dai che dava strano! Chi? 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 Chi ci può! Chi ci può! Chi? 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 Pallo! Pallo! Bravo, Lede! Bravo, Lede! Bravo, Lede! Bravo, Lede! Bravo, Lede! Sì, vieni qua, eh! Vieni qua, vieni qua! Vieni qua! Um, va bene! Ragazzi facciamo gol però! Oh! Facciamo gol! Guarda Dario! Guarda Dario! Guarda Dario! Guarda davanti! Bene, bene, bene! Vi so rode! Stop, la stop, è lì solo! Vieni, vieni Roby, ti li passo! Uh! Dario, guarda, guarda! Vado indietro! Deo! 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 Dario! Deo! Ti stiamo chiamando, Deo! Dai, Deo! Guarda, ho lì! 32! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Dai, dai, dai! Dai, era fuori bianco, era fuori! Poi c'è stato... Dolo! Dai, Ivo! Dai che è nostra! Dai, esci, esci! Bravo! Bravo! Dai, dai! Così! 9,39! Guarda, Dario! Guarda, Dario! Guarda, Dario, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Guardi, guardi! Dai, Dario! Guarda, Dario! Guarda, Dario! Guarda, Dario! Guarda, Dario! Sì! Bravo, Dario! Vai, vai, vai! Guarda, Dario! Vieni, lasciamo la palla, grazie! Ci può, ci può! Sì! Bravo, va bene, va bene! Vieni, bravo! Vieni, bravo! Vieni, bravo! Dario, bravo! Dai, raga, vedete, cosa lo facciamo! 23, raga! Bravo, è un uomo adesso, dietro! ehi basta ehi ehi guarda il 23 guarda il 23 23 Roddy è tuo ah scusa via via stai dai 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 facciamolo aspetta Roby che cambiamo uno qua uno qua e l'altro che scende è solo in me via via dentro l'aria portiere dove lei grazie poi Teo guarda Teo arrivo arrivo vieni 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 bravissimo va bene adesso ci diamo di riprendere la nostra è nostra va bene va bene allora Gatti Davide presa 10 5 dai 10 10 10 10 buona 10 4 vieni Davide Davide su 23 su 23 solo Teo solo Teo solo Teo non c'è qua in marcia c'è Ivan eh 10 fuoco arriva ciao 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 10 10 10 10 vieni in mezzo vieni in mezzo Teo vieni in mezzo Teo mangio, mangio dai raga, dai bravo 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 tu, tu, tu presa solo, anche con me bravo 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 lo fai lì e ci credo prima Igo dai inseriamo se non me lo tiravano noi sul suono prossima dentro vai rompi le palle non andare sul potere vedi con l'acqua a sinistra bravi bravi va bene così bravi esterno raga attaccati i braccia larghe vai noi noi vado dai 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 nostra raga attaccati all'uomo a non sg voglio due è che prova a venire. vai! salvo Perù! ragazzi subito ruolo! dieci! dieci Perù! ti ho proprio chiedi la semis salvo non perdere ora salvo! salvo! dai! dai! dai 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 scusa Imo Imo! dai Cimo ancora, andiamo anche con te calmo, calmo gira, gira, fai girare stagli, stagli Pio vieni qua ma noi stiamo alto su quello di alto questo fa chi sa che ci sono io qua? guarda vieni qua lascia lascia dai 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 tranquillo dai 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 come viene? dai dai bravo ti lascio Lefty subito il 10 ragazzi subito il 10 Robi mi lascia la mano Robi Sì, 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 sì Ah, noi di due, noi di due Ragazzi, lascia, ragazzi Ragazzi, lascia Ragazzi, lascia Stai certi, stai Venga, venga, venga Venga, venga Scendivo Vieni, vieni Bravo Però mi stacchiamo Ma aiutiamolo Ok, bravo, bravo Bravo, bravo Io qua non me lo farei Non c'è Senti, oh Eh, raga, non vogliamo Sì, sì Sì, sì Sì, sì, ho deciso Occhio però Te ho 13 ore Sì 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 Ehi Scarica, scarica, riparti Uno largo qua, raga Sì Sì Dai, lele, dai Lele, dai, lele Non ti fermare Non ti fermare Non in più Dai, dai, dai Va bene, va bene Dai, dai E' 57 Che nevoli, raga Ti va vicino, ti va Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, che la perde Basta, raga Dario, no, Dario 13 13 Qua 13 Qua Bravo Ivo Sono, sono Ho ricompagnatoci Ne ho due E non tieni tre Sì, per Bravo Dio, Dio Dio 10 Ivo, Ivo Bravo Ivo Luca, Ivo Mi trovo, mi trovo, mi trovo Bravo, Puzini, in Peru Ti va, mi trovo Chi trovo, qui trovo On te On te On te Lei fa ponte va bene. Ma lei fa ponte però. Mezzo, 32. Raga due punte no. Allunga, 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 allunga sui dati. Scusa, scusa, scusa. Scusa, raga, vediamo le fai, raga, vediamo le fai. Scusa, raga, vediamo le fai. Scusa, raga, vediamo le fai. Buon anno, buon anno, buon anno. Fuori ho la scala Perù. Vivo, vivo! Torna, torna, torna Pallo Pallo Oh, calma là Calma Calma là Dai, non fai Cazzo Un c-3 Un c-3 Oh, dai Oh, no Devo seguire 10 Eh, ancora In due, in due, in due In due, raga, non possiamo perdere, no? Giocala, giocala Sì, peru, sì, peru Ciao, peru Ehi, non c'è a fare Avanti Avanti, raga Continui 3-3, raga Dai, guarda Avanti, signori Sì, sì, che lì, sì, che lì, peru Bravo, bravo, lei Occhio, ragazzi Bravo Bravo, Deo, bravo Mi chiamoci all'uomo Non ci ritriamo di là Oh Sì Sì Ragazzi Sì Ragazzi Attiviamo Dai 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 Robi, copri Robi Ragazzi Vieni, vieni Ci sono Dai Bravo Bravissimo, Lelo Ci puoi stare, ci puoi stare! Ragazzi, facciamo questi gol! Dai, ragazzi, vai! Escivo, escivo! Oh, facciamolo! Allora! Eh! Brava, brava! Brava, brava! Brava, brava, brava! 24-4 Se non ce la fai chiedi il campo Tira, tira! Ma che capita il campo? Adesso! Robi! Dai, raga, ancora, eh! Eh, qua, eh! Dai, dai, raga, dai! Non ci fermiamo, eh! Ci fermiamo, eh! Ok! In caso, se la tiravano fuori, nel primo gol, facciamo ripartire da lì! Ancora, ancora, ancora! Io! Scusa, Ale! Va bene, va bene! Va bene, va bene! Ehi, se vuoi! Ehi, se vuoi! Sì, che è tu, Ateo! Bravo, bravo! Prima! Pensavo mi avessi visto! Sì! Occhio! Cippo! Chi? Bravo, Cippo! Se lo chiamavo prima, Cippo! Tocca! Oh, no! Lo scontro dopo della palla, ragazzi! Eh! Grande Pelo! Lo scontro dopo della palla! No, no! No, no! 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 Tranquillo, un dico eh? Ma ai due qua? No! No, profano sui palo, ragazzi! toglette sui paletti! Quедь! Ma hai resi qua?! E tutti noi che facciamo va! Davide, va? Vi raddri€ko! Vivo! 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 Bravo Gifo! Vivo se è stronzato non ci calza sei? Sì Vivo! Viva! Vivo! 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 Attaccati più! Ancora! Vivo! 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 Tira! Tira! Ragazzi, ognuno è su o uno sul pano qua La ragga che ti veglia Giù il tuo! Parti! Ho uno che copriarli Arbitro Sopri solo, solo te Vai, vai Si fa po' io a tutti per lì vai qui vai qui vai qui vai qui vai qui bravo la macchina bravo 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 lo chiamo ragazzi bravo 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 Ah, io schiavo lì. Cavale. Ah, io non l'ho fatto lo scopo. Buon più il diazio, buon più non lo passi sotto. Allora, io. Marcavo. Ah, mi lo passi sotto qui. Mi ha paura, no? Sì, sai, Ale. Sì, sai, Ale. Sì, vai, Ale. Sì, che va. Ma c'è il vengono. Dai, vai, vai! Non ce l'hai! Occhio! Carica, crediamo lì! Ragazzi, siamo meglio a salvarla! Come arriva? Solo qua! Andiamo anche dietro per lui! Senza falso, senza falso! Guarda Cippo, guarda Cippo! Guarda Cippo, guarda Cippo! Guarda Cippo, guarda Cippo! Andiamo, andiamo! Ma dai Cri! Dai! Solo qua, oh! Dai! 2-2 Teo! Guarda Cippo! Vai Cippo! 32! Anche Teo, anche Teo! Noi non si dai! Il lavoro anche tu! Reggitare il giro! Si! Guarda Cippo! Guarda Cippo! Guarda Cippo! bravo Ivan bravo Ivan bravo Ivan sei vivo sei 27 occhio sei, sei ragazzi due sei sei guarda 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 guarda, guarda, guarda guarda, guarda guarda bravo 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 gira ho uno con me porco non si gira trocala trocala due in due tutti i due là bravo bravo che fai del bifino? come? guarda guarda quanto secchi sia vai fai solo solo figur dai vanti guarda queste Non ti fermare, ci puoi! Ti fa il giallo! Vieni, vieni, vieni! Andiamo, andiamo! Vieni, vieni! Cristian, vieni, vieni! Stai là, stai là! Stai lì! Stai lì! Stai arrivando! Fuori piano, fuori piano! Fuori piano, fuori piano! Vesco io! Vivo! 1 o 2! Mi sono solo, arrivo! Ci stacchiamo per niente! Ponte a te! Ponte a te! Ponte a te! Vieni, vieni! Non ci fai! Guarda! Guarda, le le! Le le! Lascia, lascia. Vai, ragazzi! che cazzo siamo bassi stiamo bassi fermati che fai si danni si danni si danni bravo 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 .. .. .. .. .. .. .. dai noi, dai noi, dai noi vieni! dai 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 mi trovo dai no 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 forza Perù dai Perù vieni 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 ma ma che devi tirare ogni cosa che faccio con l'aria dobbiamo conare ma dove ti pone la calcio si pone non si cammina dai dai diraci un po vieni copilo copilo dario dai dai sai e vieni andiamo dai no però uno si ferma qua C'ero Ale, c'ero! Bravi dai dai dai! Vieni Perù, vieni Perù! Vieni Cisolo! Sì? Sì? Bravo Lico, bravo dai! Sì, è lì! Vieni Perù! Vieni Perù! Vieni Perù! Coprilo, Cri, coprilo! Ci fuoco, guarda ci fuoco! Dai, dai chi è nostra? Dai che è bianco! Dai che l'ha messo fuori! Vieni Perù! Avviva Arni! Siete in due! Buono! Pecchi! Forza! Ragazzi, senti ragazzi! Due tiri, un canto metto! Bravo Ale! Grande Ale! 12-30 anni... Bravo Ale! Ritorni vissi il canto da dietro! Stiamo! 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 Bravo! Bravissimo! Ah! Attagio! Guarda qua il solo, un perro dietro di te! Guarda! Guarda! Un perro dietro di te! Non riesco a passare! Dai ragazzi, dai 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 dai! Prendi un gol, dai! Bravo! Un perro, un gol! 2-2 in barriera, non ci sono fagliato. 13-44. Grazie, torna. Pari. La ripetere, no? No, dai, bravo. Grazie. È lì, è lì, è lì. 1-1. Stavo ai mani, però, eh. Bravo, bravo, bravo. Vieni, questo passaggio, ragazzi. Sì, bravo, bravo. Sì, bravo. Oh, oh. Eh, eh! Più! Oh! Beh, che vostra, eh? Ah! Oh! Tu dà la vista a fuori. Vivo! Quindici, quindici. Sì, c'era! Sì, c'era! Sì, va! Vivo! Vivo! Andiamo alla forma. Dai, raga, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai! Vediamo se sono tutte e due. Va, beh! Non fa male. Non fa male. Non fa male. Bravo! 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 Vivo! Bene, c'era dietro... Una sana, davide... Anche non ti salta, Davide, bravo! Eri. Bravo! Bravo! Vivo! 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 il testone non è fatto salite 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 e che non sta il 13 occhio 10 attazzate di volta vieni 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 guarda dietro si si lo viste e le spalle Aspetta, aspetta, Rodi. E' che nostra? Tienila, tienila. Su, andate. Chiudi! Subito, subito! Su, attuerli subito! Dieto, dieto! Sì, ci puo! Sì, ci puo! Sì, ci puo! Sì, ci puo! Guarda, ragazzi! Guarda, la palla! Dai, gioca! Vieni Dario, vieni basso! Guarda un largo! Ci puo, largo, ci puo! Di là, nei vanno! Due passi dei! Chidile! Chiudi la pelle! Poi, tu ci puoi più di un po' là! Vai, ragazzi! Vi, merdi! Rave, devi lè, sorriere! Allora? Guarda, guarda! Oh! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Scusa Ale, scusa. Buona ragà, buona ragà, buona ragà! Scusa Ale, scusa. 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 Grazie a tutti